A sbrigafioi, qua è il Masseo, oggi siamo tornati qui sul canale con un recap, questa volta del walkthrough di Demon's Souls che sto portando in questi giorni in live su Twitch, dove mi trovate ogni giorno dalle due e mezza a tre del pomeriggio in poi Dipende a che ora mi svegli in realtà Vi chiedo un like di supporto, vi chiedo un like di supporto naturalmente, fatemi vedere se vi piace, se vi può piacere questa serie E in più, level up, fino al 3 di maggio c'è il 25% di sconto, col codice il Masseo Quindi se volete un energy drink povero di zuccheri ma ricco di botta cerebrale, level up, fa per voi Detto ciò, Instagram, il mio bambino sta morendo Lo sto neanche più creando contenuti per quel social di merda, Marco Zucchina, cosa ti ho fatto di male? Non t'ho scopato la moglie eh, ti ricordo questo Vi lascio al video, mio amore Così, per il male Tipologia corporea In che senso? Reset Ah io mi baserei più su una roba del genere, mi piace sta cosa Ah io farei gullit Fammi vedere la barba Oh, posh, con questo baffo alla mangaka Madonna che pugni in un occhio Bellissimo Sto facendo Eivor Praticamente Belle le cicatrici, mi piace Ok È il mio simbolo ragazzi È il mio simbolo Io lo farei tipo cadaverico marcio C'è proprio bianco Serpentoide Belle queste sfumature Oh no, i denti Che schifo Che merda Classe Prima di giocare, prima ero in live da nanni Gli ho chiesto ma secondo te con cosa dovrei iniziare? Lui ha detto Tutti vanno bene tranne il mago Perché sennò Sabacu si triggera E allora il mago Non lo sto neanche guardando il mago Io prendo il cavaliere del tempio ragazzi Lo chiamerei Puznaz Serpuznaz Mi piace È una stronzata Mi piace È una stronzata Completa Fine È finita Andiamo Io ti guiderò alla fenditura Ok Fendimi Bella madonna Voglio sborare Oh no Passaggio Di l'avamposto Come si rotola No sono un coglione Ho mangiato una pianta Puznaz Puznaz Gli attacchi normali Spreccano stamina Oh i do Oh Cretino coglione Oh i do Ma sei scemo Bella madonna Olè Signori Tocca arcipietra Tocco No Cosa ho fatto? No E tu che cazzo sei? No No perché? No perché? No ho fatto tutto No Ma sei pazzo? Ma te l'affanculo Stavo per morire Che cazzo è? No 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 ragazzi Sono morto Beh i piedi Li lecco tutti Sei morto E il nexus Ha intrappolato Alla tua anima Non puoi fuggire Dal nexus Ma che è? Mica dovrò combatterci Tempo di correre il rischio Devo buttarmi dentro? Però di qua c'è un'apertura Stai zitto E fermo Mi sono cacato in braga Posso entrare qui? Mi è per me? Basta Farmeli spawnare in bocca Senza preavviso Ma sei coglione Aia Ma dove cazzo è? Bastardo Come prendo questa merda qui? Pezzo di merda Attenzione a veterani Ragazzi Ragazzi Ho perso le anime E si ricomincia Dimmi Nanni Dove sei Nanni Vediamo un po' Nanni Posso andarmi a riprendere le anime Senza che si incazzi Il signore? No dico proprio Della saga dei souls Ne hai fatti altro Ah no ho fatto Sekiro Ma non c'entra un cazzo Anime recuperate C'è una festa più avanti Salta salta Questo è uno di quelli che salta Sei ucciso Ma che cazzo fa? Lama rituale Cos'è? Ma che scudo? In realtà puoi anche tornare indietro Per adesso Sì sì volendo sì Ma sento delle urla strane No vecchio C'è un cazzo di Rathalos No io non ci vado Non posso Ma ammazza Ce ne sono due Non c'è un deposito delle anime No figli di puttana Perché sento i draghi? No Ogni volta che arrivo sul ponte Arriva il drago Basta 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 Corro No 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 vai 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 No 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 Che cazzo vado? Non vado Non è passato? Eh non è bene Prova leva Ok È uscita una mega Freccia No aspetta Mi metto lo scudo Anche se no Oh cazzo Come lo Come lo Come lo Come lo Combatto io sto coso Io andrei Distormata di bombe L'ho fatto Cazzo Oh Ma sono proprio Un ammasso Di merda Sono un ammasso di merda Ma sono le merde No forse Aspetta È un alveare Quindi se ammazzo la grossa Sti cazzi Hai capito Il figlio di puttana Che schifo Di boss Di merda Adesso che si è liberato Vedi non c'è più lo scudo a proteggerlo Boom Di scudo proprio Smegma Si l'ho ucciso Lo smegma vive No ma ci sono ancora la melme Le melme Ma attenzione Draghi Tempo di scappare Ma quindi corro? Rumo Ah non rumo Sono gridi No No Ma che t'ho fatto Di male Nella vita Madonna Mamma mia Ha preso Ma preso No vecchio Madonna Mandragora Tempo di combattimento Col cazzo Stupido Madonna Nonna dio Da da Preparati a combattere Cos'è questo? No vecchio Che cazzo è? Aiuto Ma cos'è? Come lo evito? Come lo evito? Ma posso andare sopra Prima a ammazzare Sti stronzo Lì piccoli Perché fa questo Attacco di merda? Dio Di cazzo Lasciami Spara su sto cazzo Coglione Ok Aiuto Adesso Adesso Questo figlio di puttana Di sicuro fa Quella roba Con lo scudo No Ma come l'ha preso? Aia Dio Schittrato Un piede Un piede Dove si illumina? Dove si illumina? Il tallone d'Achille Un attimo Aia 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 Stai tancando E mi è caduto in testa Cosa dovevo fare? La testa Dai in capoccio In testa In testa In testa In testa E la capoccio Ma mi ha fatto male Eccolo E l'ho visto L'ho vinto Eee Mentoso La Demon's Souls Sì È la prima volta Bellissimo Prima volta Primo Souls di tutti Di tutti Ah ottimo inizio Tra l'altro Uno dei più stronzi Di tutti Tra l'altro Vado alla forgia Ci sono dei cosi Che lanciano le pietre A caso Leggende Ma che cazzo Ma che cazzo ne sapevo io Ah beh sì sì C'è un ciccione No è vero Se questo non è Se questo non è un eccecione Io sono papo natale Ma body shaming Che cosa sai buboni della morte Ma che body shaming è un mostro Alle pustole Senti come ride sto bastardo di merda Mangiami il cazzo Cioè questo non è un essere umano Non è body shaming Che cazzo è? Il posseduto sarebbe una doria Aia Collevo Poi è qui Bravo Circo Ai Gesù Salvaggio No attento che qui c'è il cazzo Eh sì Dai Ma si vedeva C'era il cazzo No dai ragazzi Ma non è vero Guarda il busto Guarda il busto Come viene in maniera il busto Spero Eh che poi c'è un discorso Eh fa male Cazzo Coglione Visto Faccio Faccio Per raccoggiato No Attenso Diego C'è cazzi No No Ma curati di obolo Eh un po' Per queste cose si Sono morto Stati senti Oh no No ma sei un Sei un coglione Scusa Oh Eh attenzione Eh Diego No ragazzi Dai Gesù Cristo Ciccione che Di merda No No Ma poi è proprio brutto Cazzo Posso dire che ho un ciccione E una palla di merda Ma non vedi che c'è il cazzo davanti Usa il pene Hai creato uno shortcut Stai contento No Sono peggio dell'estate Sono morto Ma non si vede niente Non posso passare Faccio le capriane Ho snorzo il pene Oh ciao Ciao Michele Ciao Michele Buonasera Adesso poi Adesso Babione idiota Spossa Succhiamo il cazzo Dove sono morto Prima Ah vai lì Vai lì Trappola ma C'è evidente a dir poco Cioè ma questo Da dove cazzo è venuto fuori Dove era Un sindacalista Un sindacalista Ma non c'è la sfida Mi avete rotto i coglioni Insomma Eccolo Come è morto È caduto Di sotto È morto malissimo Sono imbecille Sono caduti tutti giù a caso Quindi se cammino lì sopra muoio Ho capito È bellissima questa Questa conclusione a cui sei giù Resta immobile Cosa vuol dire Emo lì Resta immobile Edo Resta immobile Resta C'è una segreta Resta immobile Resta immobile Fermo No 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 Neanche la telecamera Fermo Resta immobile Aspetta 30 secondi Sono alle segrete Nei sold Resta Resta Mandateve ne affanculo Sì ma Se un trucciano Memo ricardo Ragno corazzato Adesso mi dite No dai ragazzi Dai Sul serio Guarda come caga dal culo E lui caga nel puzzo Quei davvero Aia Perché c'ho la merda del culo Madonna Madonna delle frecce Cazzo Potrebbe essere con un quadro di mantegna la madonna delle frecce Non posso fare Sono morto Ormai sono morto Eh sono morto E mi ha preso E mi ha preso in contropiede Con la sborra Bestemmie Parte 3 Dai dai Far dietro Ho provato a targettarlo Comunque Fammi spiegate Perché non Occhio adesso eh Che sei Che palle Che palle Che palle